Ciao a tutti ragazzi e bentornati sul nostro canale, io sono Anita e come sempre questo è Curiosando Lanzarote. Prima di tutto vi volevo ricordare, nel caso in cui non l'abbiate ancora fatto, di cliccare sul pulsante iscriviti e attivare la campanella così da non perdervi nessuno dei nostri video. Innanzitutto vi volevo dire una cosa, voi questo video lo vedrete domenica a più o meno l'ora di pranzo, ma io ve lo sto registrando sabato. Perché domani, a insaputa di Andrea, almeno penso che non lo sospetti, lo andrò a prendere insieme a Francesco e Roberta all'aeroporto, quindi vi farò un video del suo arrivo qui a Lanzarote che manderemo in onda nei prossimi giorni, quindi mi sono dovuta portare avanti con le registrazioni, quindi vi sto registrando questo video oggi, ovvero sabato, e voi lo vedrete domani all'ora di pranzo. Spero che mi perdonerete, ma se no mi saltava la sorpresa. Bene ragazzi, io a questo punto vi lascio al video perché oggi un video molto movimentato, in quanto la presenza del vento veramente fortissimo che ancora persiste qui a Lanzarote ha reso veramente un'impresa fare il video oggi, perché muovere il telefono con il supporto, lo stabilizzatore, è stata veramente un'impresa. Io adesso vi lascio al video e mi raccomando, ci vediamo dopo. Ciao!
anche quest'oggi, come potete vedere dai miei capelli, il vento è veramente forte, però qui alle mie spalle potete vedere che c'è qualcuno che è molto felice di questo forte vento, ovvero gli amanti del windsurf. Bene, mi rattrista molto dirvi questo, anzi confermarvi quello che vi avevo già detto già qualche settimana fa, ma come avrete potuto vedere la zona qui del centro commerciale della Cucharas è veramente deserta e diciamo che la maggior parte, anzi quasi tutti, delle attività sono purtroppo ancora chiuse. Bene ragazzi, direi che veramente per oggi è tutto, anche perché nonostante lo stabilizzatore e il telefono tenuto con entrambe le mani è impossibile effettuare delle riprese, sono completamente ricoperta di sabbia. Io vi saluto per il momento, ma vi do appuntamento questa sera, mi raccomando, per la diretta con Andrea, che è finalmente tornato qui a Lanzarote. Spero come sempre che il video vi sia piaciuto, se è così mi raccomando lasciatemi un like e niente, ci vediamo più tardi. Buon pomeriggio, a dopo!